le mummie e le vestali. La forza di Ignazia. Se io fossi stata solo figlia, se io fossi stata solo, se io fossi stata, se io fossi, se io, se... Per vicoli stretti e fumosi, attenta e smarrita, avrei venduto gli occhi. Se io fossi stata solo sposa, se io fossi stata solo, se io fossi stata, se io fossi, se io, se... Per luccichii mimetici, solitaria rarità, avrei gelato le parole. Se fossi stata solo madre, se fossi stata solo, se fossi stata, se fossi, se io, se... Per veglie e voglie, condannata smarrita, avrei sedato i suoni. Se fossi stata solo donna, se fossi stata solo, se fossi stata, se fossi, se io, se... Per folli, folle, disumane, paradisi perduti, avrei tritato i pensieri. Ma tu offendimi con albe boreali, e poi sussurrami di tuoni di tempeste, ma tu affondami in nuvole di abbracci, e poi ritrovami nelle bugie dei sogni. Io vivo da sempre, quasi fossi vestale, attonita. La forza di Ignazi. Come giunco tra rane, sbattuto, frustato, sferzato, quando avevo 20 anni ho lasciato mio padre, lui ne aveva 50. Come graffio su specchio, stridente, gelante, sfregiante, quando avevo altri anni, ho lasciato l'amata, lei non so. Come gancio al labbro, stupisce, tradisce, scurisce, quando avevo più anni ho lasciato mio figlio, lui era grande. Come bruco fra frane, rintanato, stordito il moto, in questo giorno d'afa ho lasciato la mia immagine. Lei non lo capirà. Maturisci, affasciami, abbracciami, stringimi, e scoprimi e coprimi e narrami e ignorami e forgiami, favola ottusa. Io vivo da sempre quasi fossi una mummia, deluso. Segni. Rendimi pari desideri e sbagli, e alle acque il sogno. Sbattono soli su scogliere in fiamme, rompono stasi, squadrano paesi, traguardi di vicoli e ghetti, di stagni e di betulle, curvi bambini a leggere le sabbie. Svolgiti, arrenditi. Altro è sudare, altro è sommergersi. Battono onde sulle scogliere ruvide. Non siamo stati insieme lungo la Senna, sui monti della follia, a passo di Tamigi, in anni di malinconia, alla foce dell'Arno, d'autunno. Canto elegiaco, canto di mare. Quel giorno avrai 20 anni e non vorrai più niente oltre la mano della tua bambola di pezza che ti accompagni, invisibile e muta, invisibile e muta. Dal primo chicchichì del primo gallo, dal primo spiumacciare del primo canarino, dal primo sbiadire della prima stella, le stelle, il gallo, il canarino. Lasciatemi pensare a questo giorno. Avrei l'età di una sorgente e il tuo futuro vorresti fosse fermo nel bacio sulla guancia dall'orsacchiotto bruno
che ti avvicina maestoso e fiero, maestoso e fiero. Dal sapore di mille profondi graniti, dall'odore inebriante di tutte le radici, dal chiarore trasparente della purezza. Graniti, radici, purezza. Aiutami a capire questo giorno. Quel giorno sarò la luce, di fianco, in alto, sopra e sotto, la bambola di pezza e lo stracchiotto bruno, di fianco, in alto, sopra e sotto, le stelle, il gallo, il canarino, sarò graniti e zolle, radici e fiori, sarò soltanto chiarore trasparente nel tuo sorriso. Avrai 20 anni e non vorrai più niente. Avrai l'età di una sorgente. Un taglio alla fune del timone sobbalza come la trottola sulle molliche di pane. Sfugge corda indefinita. Movenza soffice d'ora di sole e vortice di fantasia di specchi. Se invece sei colpevole e mentisti, se sei colpevole e fuggi e verso luci te ne fuggi ossessive, se sei colpevole e premi, respiri e sangue, t'annulli avvilendoti, tu mi rincontrerai. Acerbi altari a lustrare, indifferenti vuoti a credere, parole a piangere, sfide a creare, curvi colori oscuri e matti a muovere in malinconie tossiche, più di un fumo giallo e denso. E io ti parlerò di cani e di animali, delle mie pallide alberi sconfitte, di ore mai vissute, di stelle. Ed io ti creerò bellezze e ti richiamerò ricordi. E la mia mente, lenti, accordi e spia.